esperto di semiotica del gioco, si occupa da lunghissimo tempo di giochi, di qualsiasi tipo di giochi, soprattutto di videogiochi, ma anche della dimensione filosofica e antropologica del gioco. Si è laureato, come forse farete anche voi, presso l'Università di Torino, poi ha conseguito una tesi di dottorato in questo dottorato internazionale che aveva luogo a Torino e che comprendeva diverse università, tra cui l'Università di Helsinki, la Biblica University e l'Università di Tartu, che sono tutte università che il professor Thibault ha visitato, che ho avuto anche il piacere di seguire in quanto relatore la sua tesi e la sua tesi di dottorato. Una bellissima tesi scritta in inglese che ha già dato luogo a molte pubblicazioni, e oggi lo festeggiamo anche un po' perché il professor Thibault ha poco vinto una prestigiosissima borsa di ricerca europea che si chiama Marie Curie, dedicata alla grande studiosa franco-polacca, che permetterà al dottor Thibault di sviluppare le sue ricerche nei prossimi 3 anni presso un centro che si occupa di giochi, di videogiochi nell'Università di Tampere in Finlandia, quindi qualche anno non lo vedremo più, lo vedremo più raramente. Allora, come sempre, vi prego di dedicare la massima attenzione a quanto dirà il professor Thibault, ma sarà difficile perché le sue presentazioni sono sempre molto avvincenti. Vi ricordo che ha pubblicato molto la nostra rivista Lexia, ma anche un volume collettivo dedicato alla gamification, che forse vi spiegherà che cos'è, è quel fenomeno culturale, socioculturale attraverso cui si inserisce la dimensione del gioco in attività che non sono propriamente quelle ludiche. Ha curato insieme a un nostro altro collaboratore, Gabriele Marino, un numero di Lexia, la nostra rivista, molto importante sul tema della viralità, e vorrei dunque a questo punto ringraziarlo della partecipazione, ricordando che tutto ciò che dirà durante questa lezione potrà essere utilizzato contro di voi, e gli cedo la parola, lo ringrazio e prego come sempre di accoglierlo con un breve applauso. Buongiorno a tutti, grazie Massimo per la presentazione. Il mio intervento di oggi si intitola I 1000 volti dell'internet, emoticon, rage comics e pareidolia, anche se, come spesso capita, lavorando sull'intervento, la parte teorica, che uno vorrebbe sempre tenere un minimo, è aumentata sproporzionalmente rispetto ai case studies. Cercherò comunque di riuscire a fare una carrellata abbastanza interessante anche appunto dell'utilizzo del volto su internet, e in particolare sull'internet con l'articolo determinativo, ma inizio dicendo che allora la presentazione sarà divisa in tre parti. La prima sarà una breve introduzione su diversi aspetti della semiotica del volto. Adesso so che avrete probabilmente già sentito diversi quadri concettuali semiotici sul volto in questi seminari, anche sui video che carichiamo su YouTube degli incontri del senso, che appunto ho seguito anch'io per preparare questo intervento. Ma ciononostante ci sono diversi aspetti secondo me che non sono ancora stati toccati e che vale la pena sviscerare un poco per capire meglio di che cosa trattiamo. Ci sarà poi una seconda parte dedicata all'importanza del volto e a come il volto viene riconfigurato e rappresentato sul web, e infine un'ultima parte dedicata appunto ai meme, in particolare alle rage faces e alla pareidolia. Allora, appunto, molte cose sono già state dette sulla semiotica del volto, facciamo qualche piccolo altro appunto. Allora, come spesso accade, quando parliamo di volto usiamo diverse parole.
in modo sinonimico. E invece può essere utile cercare di fare alcune differenze. Allora, Patrizia Magli, che è la semiologa che più ha lavorato sul volto, distingue tra il viso e la faccia. Allora, il viso, che viene dal latino visus, che è un participio passato e quindi letteralmente significa visto o veduto, come insiste anche il filosofo lituano Levinas in Totalité infinie, è la caratteristica del volto che è fondamentale per comunicare la nostra umanità, ovvero è il riconoscimento dell'alterità e della soggettualità altrui attraverso la visione del loro volto. La faccia invece, che anche deriva dal latino e dal significato di fattezza, quindi come è fatto qualcuno, indica l'aspetto più sociale del volto. È possibile infatti perdere la faccia se facciamo una brutta figura, o salvare la faccia se riusciamo a evitarla all'ultimo. È possibile trovarsi faccia a faccia con qualcuno, o se crediamo particolarmente in una causa possiamo metterci la faccia. Quindi nell'uso del termine volto che faremo in questa presentazione sono presenti entrambi questi aspetti, quindi sia l'aspetto umanitarizzante della faccia, del volto, che è il viso, sia quello sociale, che è appunto la faccia. Potremmo chiederci allora, visto che trattiamo di semiotica, se possiamo considerare il volto come un segno. Allora, Umberto Eco si occupa per esempio di modi di produzione segnica e certamente è difficile immaginare di produrre il nostro volto come a fini comunicativi. Il volto è una costruzione biologica organica e quindi non deriva da un intento comunicativo, quindi da questo punto di vista sarebbe difficile considerarlo un segno. È anche vero però che Roland Barthes, nelle Monde de Sociologie, dice che ogni oggetto è prima di tutto un segno di se stesso, un segno della propria presenza e dei propri usi che si possono fare di esso. In questo senso allora potremmo dire che il volto funziona come un segno, che appunto denota la propria presenza. Possiamo anche definirlo in termini echiani un oggetto relativamente stabile e identificabile che può essere usato come un testo per instaurare delle funzioni segniche. Ovviamente il volto è anche una superficie significante che può ospitare diversi segni, che sono le espressioni o le smorfie, come di cui mi sembra abbia parlato Daniela Ghidoli. Al di là però dei significati che noi possiamo attribuire al volto, e quindi i connotati che il volto può assumere, come ad esempio il volto amato, i volti sono comunque in grado di comunicare diverse cose, come diceva appunto Massimo, in un modo che è pre-semiotico, perché non è non deriva dall'interpretazione, ma deriva da attitudini biologiche, e che quindi potremmo definire biosemiotico. Allora, senza soffermarci troppo su questa branca della semiotica, la biosemiotica studia, tra le altre cose, come dei fattori naturali che sono emersi da dinamiche evolutive possono efficacemente trasmettere informazioni. Ovviamente, come saprete tutti, comunicare e significare sono due cose diverse. Comunicare implica semplicemente la trasmissione di informazioni, di un segnale, mentre significare richiede sempre un qualche tipo di interpretazione. Allora, la biosemiotica spesso si occupa di fenomeni come per esempio la trasmissione delle proteine o di alcuni tipi di proteine che non richiedono interpretazione e che quindi sono meramente comunicativi. Detto questo però alcuni altri segnali biologici, per esempio quelli percettivi come quelli di cui parliamo oggi, richiedono comunque un qualche tipo di interpretazione o di parainterpretazione, in quanto sono fallibili e sono ovviamente manipolabili. Questi segni quindi si pongono al limite tra la biosemiotica e la semiotica, su quella che è una delle soglie della semiotica, ed è esattamente su questo limite, su questa soglia, che deve essere costruita una semiotica del volto. Il volto, allora, come in particolare il viso come volto percepito visivamente, possiede tre principali dimensioni segniche.
Le chiamo dimensioni e non funzioni, nonostante alcuni termini che userò per descriverle derivino dalle funzioni del linguaggio di Jacobson, perché essendo appunto dei fenomeni derivati da un'emersione biologica, avevo qualche reticenza a inserirle in un discorso funzionalista, e quindi mi sembra che dimensioni sia un termine più appropriato e più generico per trattarlo. La prima dimensione è una dimensione fatica, ovvero il volto instaura un canale, in particolare tramite lo sguardo, che è una vettorializzazione dell'occhio. Vi è poi una dimensione emotiva, perché il volto è in grado di, tramite una serie di configurazioni morfologiche, trasmettere molto efficacemente le emozioni del soggetto. E infine vi è una dimensione identitaria, prima di tutto del riconoscimento del volto come tale, e quindi del riconoscimento di un'altra persona umana in base al suo possesso di un volto, e poi per il riconoscimento di una persona all'altra, la distinzione dei volti. Noi distinguiamo le persone l'una dall'altra principalmente in base al loro viso, al loro volto. Queste tre dimensioni diventano importanti già nelle prime settimane di vita dei neonati. Vi citerò un breve passaggio da il libro di Desmond Morris, che è stato reso famoso in Italia ultimamente dalla canzone di Gabbani La scimmia nuda, che recita, sta parlando del sorriso. By about the 5th week it is being given as a definite reaction to certain stimuli. The baby's eye can now fixate objects. At first it is most responsive to a pair of eyes staring at it. Even 2 black spots on a piece of card will do. As the week passes, a mouth will also become necessary. 2 black spots with a mouth line below them are now more efficient at eliciting the response. Soon, a widening of the mouth becomes vital, and then the eyes begin to lose their insignificance as key stimuli. At this stage, around 3 to 4 months, the responses start to become more specific. It is narrowed down from any old face to the particular face of the mother. Parental imprinting is taking place. Quindi vediamo che le tre dimensioni di cui abbiamo parlato sono tutte e tre presenti. Quindi prima di tutte quella fatica, quindi gli occhi che ti stanno guardando, ed è interessante notare come Morris dice che anche 2 puntini su un foglio, 2 pallini neri su un foglio riescono a appunto ottenere lo stesso effetto calmante che gli occhi della madre su un bambino molto piccolo. Dopodiché c'è bisogno di una bocca, e rapidamente di una bocca che diventa sorridente, allargandosi, e quindi c'è un riconoscimento emotivo. E infine c'è la risposta a un volto specifico, quindi il riconoscimento di un volto fra tanti come il volto della madre. Adesso soffermiamoci un attimo su queste 3 dimensioni, iniziando da quella fatica, quindi dal contatto che si crea tramite lo sguardo. Queste dimensioni, noi abbiamo fatto degli esempi che riguardano gli esseri umani, ma non sono meramente umane, sono anzi condivise con molti altri animali. Ci sono in particolare 2 specie di animali che fanno un uso particolare molto interessante degli occhi come segni fatici. Qualcuno ha in mente di quali animali sto parlando? Sono le farfalle e i pavoni. Le farfalle, e in particolare le vanessaio, posseggono degli occhi sulle ali. Questo è un meccanismo evolutivo di difesa, per cui qualora un uccello si lanciasse verso una vanessaio per cibarsene, quando la farfalla apre le ali per volare via, l'uccello si troverà di fronte degli occhi che lo osservano, come quelli di un predatore, e quindi scapperà temendo di diventare lui stesso il cibo per un altro animale. In modo simile gli occhi sulla coda del pavone creano un effetto di molteplicità, ovvero trovarsi davanti a un pavone che fa la ruota è come trovarsi di fronte a una serie di occhi che ci stanno fissando, e quindi una molteplicità di occhi che ci fissa non è mai una buona cosa. Gli occhi quindi in questo caso sono dei segni piuttosto interessanti, perché sono dei segni che non sono prodotti dalla farfalla o dal pavone, ma sono segni che emergono da dei processi, da delle dinamiche evolutive tramite la selezione naturale.
Questo non è ovviamente un caso unico, anzi è relativamente frequente. Possiamo pensare per esempio alle rane velenose, che spesso hanno colori sgargianti, in modo da essere riconosciute come velenose, quindi non essere mangiate, o più banalmente ai manti mimetici che posseggono tanti animali. Tecnicamente questo fenomeno si chiama mimicry ed è studiato in biosemiotica, particolarmente in biosemiotica, principalmente dal semiologo estone Timo Maran. Lo sguardo quindi crea un contatto tramite la sua vettorializzazione, quindi lo sguardo quando si fissa su di noi crea un contatto che appunto sottende una percezione e quindi un interesse verso di noi da parte di chi ci sta guardando, e quindi può dare vita a una tensione positiva, come nel caso dello sguardo tra il bambino e la madre, o può dare vita a una tensione negativa. Essere osservati è anche un po' essere aggrediti, da cui l'espressione rinomata quanto temuta cazzo guardi. Per quanto riguarda le emozioni, allora ovviamente la paletta di emozioni possibili a un volto è molto ampia. È interessante che la prima emozione che gli esseri umani riescono a comunicare è appunto quella tramite il pianto. Quindi il comunicare un bisogno, un dolore, una necessità. Il pianto è comune con buona parte degli altri mammiferi, buona parte degli altri animali, ed è come dire, il grado zero della nostra espressività emotiva. Ovviamente il pianto non riguarda soltanto l'espressione del volto, riguarda anche per esempio un accrescersi delle secrezioni del volto, quindi principalmente le lacrime, dei rumori tendenzialmente sgradevoli come strilli, urla, lamenti e gemiti, e arrossamenti molto spesso della pelle e movimenti più o meno volontari del corpo. È interessante poi come gli esseri umani abbiano specializzato il pianto in quella che invece è un modo di trasmettere emozioni che è tipicamente umano, che è quello del ridere. Allora, il riso, sempre secondo Morris, ma secondo anche molti altri biologi neodarwinisti, è una diretta evoluzione del pianto che serve a comunicare una cosa abbastanza particolare, ben esemplificata dal gioco che fanno spesso i genitori con i bambini, che è Bubu Settete. Allora, nel gioco di Bubu Settete il genitore si copre il volto e parla con un tono basso, spaventando il bambino. Dopodiché si scopre il volto e sorride al bambino, mostrando invece una faccia amichevole, mostrandogli che non c'è nulla da temere. Questa tensione è quello che fa scaturire nel bambino il riso. Quindi ridere è un modo di dimostrare che ci rendiamo conto che una situazione che apparentemente è spaventosa, in realtà non è spaventosa, è sicura, e quindi ci evoca questa reazione che sembra un pianto, ma è un pianto positivo. Il riso però di nuovo è un'emozione che non esprimiamo soltanto tramite il viso, ma anche tramite suoni e tramite movimenti. Il riso poi si è specializzato ulteriormente in quello che è il sorriso. Il sorriso è di nuovo una cosa che impariamo a fare abbastanza da piccoli, e evolutivamente nasce come un accenno del riso, cioè un riso molto breve e molto silenzioso, e quindi che si limita alla sola espressione facciale. Si specializza molto presto, però infatti un grande sorriso non equivale a una risata. Il sorriso anche ha una sua storia evolutiva importante per l'evoluzione dell'uomo, e principalmente riguarda il tentativo di stringere il legame tra la madre e il bambino, in quanto per i bambini umani è difficile utilizzare il contatto per farlo. Allora, gli altri primati rafforzano il legame tra madre e cucciolo tramite il contatto. I cuccioli di scimmia si aggrappano al pelo, alla pelliccia della madre, e in questo modo, appunto stringendola, comunicano il loro sollievo, la loro felicità di essere con la madre e di essere appunto accuditi quando l'hanno chiamata piangendo. Gli esseri umani non sono in grado di farlo, un po' perché i cuccioli di umani neonati non hanno la forza necessaria per aggrapparsi a nulla, e un po' perché le femmine umane non hanno più una pelliccia a cui il cucciolo possa aggrapparsi. Il sorriso quindi nasce come ricompensa che dà il neonato alla madre per appunto ringraziarla di starsi occupando di lui.
Infine, il riconoscimento del volto. Allora, riconoscere volti generici, quindi anche volti animali, come li chiamerebbe Derrida, è di nuovo importante per la sopravvivenza. È meglio accorgermi se un predatore mi sta guardando o se quello che mi sembra un tronco che galleggia nel fiume in realtà è un coccodrillo. Ciononostante, gli esseri umani sono particolarmente bravi a riconoscere le facce e hanno delle facce particolarmente facili da riconoscere. Mentre molti altri animali hanno dei visi o dei musi tutto sommato simili, l'uomo si è evoluto per avere dei visi estremamente diversi, nella forma, nella pigmentazione, nel taglio degli occhi, della bocca, del naso, nell'attaccatura delle orecchie molto alte. Anche questo ha una sua ragione evolutiva e ha a che vedere con il fatto che gli esseri umani sono essenzialmente delle scimmie pedomorfe. Cosa vuol dire? Evolutivamente, quando l'uomo, o meglio gli antenati dell'uomo, hanno lasciato le grandi foreste pluviali, è diventato necessario, aguzzare l'ingegno. E siccome i cuccioli dei primati sono molto curiosi, ma gli adulti no, questo ha preso la forma del pedomorfismo, ovvero del fatto che gli esseri umani mantengono delle caratteristiche infantili, tra cui la curiosità, per tutta la loro esistenza. Questo però ha reso anche problematico il fatto che i cuccioli umani crescono estremamente lentamente. Mentre molti mammiferi sono in grado di muoversi, di camminare da appena nati o nelle prime settimane, ai cuccioli umani sono richiesti dei mesi prima di poter camminare e degli anni prima di poter essere anche solo vagamente indipendenti. Questo ha comportato un cambiamento nella costituzione sociale e sessuale degli antenati degli esseri umani, dove prima essenzialmente vi era un gruppo ristretto di maschi alfa che avevano a disposizione diverse femmine per procreare. Avere dei bambini così inetti rende importante invece la formazione di coppie in cui entrambi i genitori si occupino della prole. Per fare questo quindi ci si è orientati verso delle relazioni di tipo monogamico e quindi è diventato importante rendere più evidente la differenza tra un individuo e l'altro. Per questo motivo, fra le altre cose, è anche cambiata la dinamica dell'accoppiamento, l'uomo ha cominciato a accoppiarsi guardandosi in faccia e quindi non più da dietro come per gli altri animali non umani, diciamo. E questo è uno dei motivi per cui appunto i nostri volti si sono diversificati e siamo diventati così bravi a riconoscere i volti. La socialità degli esseri umani comunque è riconosciuta come uno dei fattori che hanno reso importante continuare a riconoscere i volti anche di persone che non siano strettamente il nostro partner. Allora, queste tre dimensioni, quindi quella del contatto tramite lo sguardo, quella dell'espressione delle emozioni e quella del riconoscimento dell'umanità altrui e poi dell'individualità altrui, le abbiamo qui spiegate in modo che facciano riferimento al viso e quindi si pongono, come abbiamo detto, su quella che è la soglia della semiotica. Queste stesse dimensioni però possono benissimo essere applicate anche alla faccia e quindi agli aspetti sociali, comunicativi e quindi più propriamente semiotici del volto. Possiamo pensare quindi, per quanto riguarda lo sguardo, ai cosiddetti giochi di sguardi che ci sono fra persone che si stanno innamorando, o possiamo pensare alle sfide al non distogliere lo sguardo, chi abbassa lo sguardo prima, possiamo pensare al fissarsi negli occhi, all'abbassare pudicamente lo sguardo. La semplice vettorializzazione dei nostri occhi può essere usata quindi per comunicare moltissime cose. Può essere usata per esempio per lo stato sociale. La parola rispetto viene dal latino spicio, che significa vedere, e quindi letteralmente significa guardare dall'alto in basso, cioè dal basso in alto, scusatemi. Lo sguardo poi può essere ovviamente usato anche per creare dei segni, per indicare delle cose con lo sguardo. Anche le emozioni, entro certi limiti, possono essere simulate con il volto. È possibile avere una faccia da poker o una faccia di bronzo. Si possono nascondere le proprie intenzioni dietro una faccia irreprensibile, come in realtà stiamo cercando di ingannare qualcuno. Vi sono linguaggi artistici interi, pensiamo al teatro, al cinema, alla televisione, in cui gli artisti vengono selezionati in base alla loro capacità di simulare emozioni, principalmente con il loro volto. Questo, di nuovo, non è una cosa esclusivamente umana.
Chiunque abbia mai posseduto un cane sa benissimo che i cani sono in grado di fare questa faccia da cane bastonato, che non significa per nulla che sono tristi, ma semplicemente che stanno cercando di farti viziare. Infine, per quanto riguarda l'identità e l'identificazione, moltissime culture riservano un posto molto importante a quella che è la maschera. La maschera che può servire a un mantenimento dell'identità, nel caso delle maschere funerarie, che quindi cercano di vincere il tempo e la putrefazione mantenendo stabile l'identità del defunto, o possono essere utilizzate per acquisire delle nuove identità, celando il proprio volto dietro una maschera. Ovviamente le maschere che permettono di appropriarsi perfettamente dell'identità altrui al momento sono appannaggio soltanto di Diabolic o Diabolic, anche se non è raro che esistano delle maschere che ritraggono caricature di volti famosi e che siano usate in diverse forme di spettacoli o di festival culturali. Allora, questo conclude un pochino la prima parte della presentazione. Ovviamente quindi queste dimensioni semiotiche e biosemiotiche o presemiotiche sono tutte molto importanti anche quando cerchiamo di capire il funzionamento e la rappresentazione del volto sul web. Allora, per parlare del volto di Internet è interessante iniziare con un'idea del filosofo tedesco Thomas Matschel che definisce la nostra società come una società facciale, cioè una società in cui la faccia occupa un posto preponderante, centrale nella semiosfera. Questo è un fatto propriamente mediatico, ovviamente. Dall'invenzione della fotografia il volto può essere non solo ritratto, come si faceva già prima con la pittura, ma anche distribuito in scala molto, molto ampia. Se appunto la distribuzione di riproduzione del proprio volto un tempo era appannaggio quasi esclusivo, direi, dei regnanti che coniavano il loro volto sulle monete, con il passare del tempo e con la maggiore efficienza dei mezzi di comunicazione, dei media, si allarga, diciamo, il bacino di volti da cui è possibile attingere. Il cinema in particolare ha reso famosi i volti delle star. Ne parla per esempio lo stesso Roland Barthes nel suo Mythologie, i miti d'oggi, quando parla appunto del volto di Greta Garbo come un mito. Mi sembra che ne abbia parlato Bruno Surace anche nella sua presentazione qualche settimana fa. La faccializzazione della società è stata letta e interpretata molto bene, per esempio, dall'artista pop art Andy Warhol, come ci ricorda ad esempio Marco Belpoliti in un suo articolo su Doppio Zero. Andy Warhol comincia a proporre dei ritratti di personaggi come Giovanni Agnelli, quindi di personaggi non di per sé pubblici, ma di imprenditori e di, come dire, varie parti dell'elite, offrendo quindi loro una rappresentazione mediatica incentrata sulla conoscenza il più vasta possibile del loro volto. La politica stessa è diventata sempre più voltocentrica, così come la comunicazione pubblicitaria. Creare una pubblicità, un cartellone pubblicitario senza un volto è tendenzialmente un azzardo. Infine, con il web 2.0 e il selfie hanno sancito la definitiva democratizzazione delle rappresentazioni del volto, in una società in cui il sito che ha più utenti attivi al mondo si chiama letteralmente il libro dei volti, Facebook, o faccia libro per chi si sente particolarmente sagace. Questa presenza del volto sul web però è una cosa relativamente recente, nel senso che non è presente nel web delle origini. Allora, non so se qualcuno di voi sia stato presente sull'internet pre-Facebook, sul web appunto 1.0, ma si trattava di un ambiente in cui muoversi molto diverso da quello attuale. Innanzitutto era un ambiente in cui c'era una separazione fondamentale tra l'autore empirico e l'autore modello. Cosa vuol dire? Non sapendo chi si trova dall'altra parte dello schermo, alla sua tastiera, non ho modo di ricostruirlo tramite la rete, non so chi si trova davanti a me.
posso sapere soltanto l'identità che questa persona mi propone. Questo fa sì che per tutte le origini, per tutti i primordi della rete, la rete è un posto anonimo o al massimo pseudonimo. Ci si presenta con un nickname, parola molto frequente che adesso si sente molto di rado invece, oppure non ci si presenta affatto, ci si presenta con molteplici nickname a seconda dei diversi thread o forum in cui mi trovo. Condividere le proprie informazioni personali sul web era una cosa impensabile fino a non tantissimi anni fa. Non si dava il proprio nome, non si dava il proprio indirizzo, non si dava il proprio numero di telefono. Persino quando si sceglieva un indirizzo email non si usava il proprio nome. Il nome.cognome è tipico del web 2.0. Era molto più facile avere mail stile Cagliostro Mescalino, Talismano Blu, per citarne due di amici, anzi amiche che conosco, che quindi erano un pochino il nostro autore modello, cioè il modo in cui ci presentavamo online. Secondo Auerbach, nei suoi lavori sulla cultura del web, ci sono anche altre due caratteristiche importanti del web originario. Una è la totale preponderanza della parola scritta. Allora, per motivi di velocità o meglio lentezza delle connessioni e della capacità di calcolo dei computer, il web delle origini è un web basato quasi esclusivamente sul testo, o quantomeno, come vedremo a breve, su caratteri testuali che poi possono essere usati anche in modi iconici. L'altra caratteristica è quella che le interazioni sul web erano principalmente effimere. Non si creavano contatti stabili con qualcuno proprio perché non c'erano identità stabili e quindi non era possibile creare dei legami forti con un'altra persona online. È interessante notare quindi come la mancanza del volto, della presenza di volti nella comunicazione online fosse in qualche modo problematica, perché impediva da un lato l'identificazione delle persone e dall'altro la trasmissione delle emozioni. In questo caso quindi quando parliamo di web la funzione fatica, cioè quella relativa allo sguardo, è relativamente meno importante, perché comunque essendoci sempre una distanza tra due persone che interagiscono tramite la rete, lo sguardo non è poi così significativo. Abbastanza presto quindi nel web delle origini si è cominciato a sentire il bisogno di dei metodi per trasmettere le proprie emozioni e in primis per comunicare quando si sta scherzando. Si sono sviluppati quindi diversi metodi per farlo, uno fra tutti ovviamente gli emoticon. È interessante vedere come sono nati gli emoticon. Sono nati su Usenet nel 1982, in un thread in cui diversi utenti si stavano interrogando appunto su come segnalare che un certo messaggio era uno scherzo oppure no. Allora, la prima proposta è stata quella di mettere un asterisco nell'oggetto del messaggio. Io inizio con una stella per dire che quello che seguirà è un gioco, cioè uno scherzo. Subito dopo qualcuno propone invece di usare il simbolo della percentuale perché per qualche motivo gli sembrava più appropriato, e poco dopo qualcun altro ancora di usare la E commerciale, in inglese ampersand, perché suona buffo e perché, cito, assomiglia a un allegro grassone che trema da ridere. Viene poi proposto questo segno che, secondo il proponente, indica due labbra con dei denti in mezzo e quindi dovrebbe indicare una sorta di sorriso, a mio avviso, piuttosto inquietante, che però appunto a questo utente sembrava molto efficace. E infine Scotty Fallman propone di usare una faccina felice quando si parla di scherzi e una faccina triste quando invece si parla di cose serie. La sua proposta non viene raccolta rapidamente in realtà su Usenet, ma in poco tempo invece diventa assolutamente preponderante. È interessante quindi vedere come ci siamo mossi da un segno, il primo, che è puramente simbolico, cioè non ha nessun tipo di relazione con quello che sta cercando di comunicare, con dei segni via via sempre più iconici,
ovvero che in qualche modo cercano di rappresentare visivamente quello a cui si riferiscono, a cominciare dall'are commerciale che dovrebbe assomigliare a un ciccione che ride, per poi passare al sorriso inquietante e infine alla faccina. È interessante anche vedere come sia stato proprio il volto, o meglio una rappresentazione del volto, a essere ritenuto e a diventare il modo più efficace per comunicare emozioni quando si usa esclusivamente il testo. Il grande successo delle emoticon è sancito anche dalla famosa legge di Poe, è una di quelle leggi parodistiche fino a un certo punto di internet, che recita: senza un emoticon sorridente o qualche altro chiaro segno di intenti umoristici non è possibile creare una parodia del fondamentalismo in modo tale che qualcuno non la confonda con il vero fondamentalismo. Le opinioni su internet sono sempre talmente strampalate che se non ci metto un emoji qualcuno potrebbe prenderla sul serio, perché qualcuno sarebbe capace di esprimere un'idea talmente assurda sul web. Gabriele Marino, in un articolo su Doppio Zero dedicato all'emoticon, propone di considerare l'emoticon come fra i primi esempi di meme di internet, in particolare per il loro essere efficaci, smontabili, replicabili, personalizzabili e diffondibili, termine che ha mutuato da Harry Jensen. Ricollega inoltre, in modo a mio avviso piuttosto interessante, l'efficacia dell'emoticon con la amplificazione tramite semplificazione, teorizzata da Scott McCloud in Understanding Comics, quindi in un saggio dedicato al fumetto. Effettivamente la semplificazione estrema del volto nell'emoticon conferisce loro una discreta efficacia. Ed è interessante vedere come si ricollega a quanto ci diceva Morris sui neonati, che sono in grado prima di riconoscere due puntini come uno sguardo e poi di riconoscere due puntini più una linea come un volto. Questo quindi già dalle prime settimane di vita degli esseri umani. Va citato anche, quando parliamo di emoticon, un articolo di Francesco Galoparo su Opula, in cui parla delle differenze fra emoticon e kaomoji. Le kaomoji, per chi non lo sapesse, sono le emoticon giapponesi che si leggono in verticale e assomigliano più o meno a questo. Ci sono diverse cose interessanti da notare sulle kaomoji. Prima di tutto, guardando la prima in alto, che nelle kaomoji si sorride non con la bocca ma con gli occhi. Sono gli occhi che indicano il sorriso e non la forma della bocca, che invece è qui circolare. Inoltre le kaomoji vengono spesso utilizzate per rappresentare delle emozioni che sono intese o rappresentate in modo diverso che nella cultura occidentale. La seconda kaomoji è una delle tante utilizzate per rappresentare l'imbarazzo. Ci sono moltissime sfumature di imbarazzo nella cultura giapponese e quindi moltissime kaomoji che servono a rappresentarle. È abbastanza interessante che nel sito che mappa le kaomoji, dove ho preso queste tre, l'imbarazzo è sotto la categoria delle emozioni positive, mentre nella nostra cultura lo metteremo probabilmente tra le emozioni negative. La terza kaomoji, qualcuno sa che cosa rappresenta? Come? No? Rappresenta qualcuno a cui sanguina il naso. Allora, difficilmente noi considereremo qualcuno a cui sanguina il naso come un'emozione. Esattamente. Nei manga giapponesi, infatti, il sanguinamento del naso è utilizzato per indicare l'eccitazione sessuale, in particolare, ma non esclusivamente degli uomini. E quindi da cui la necessità di avere una rappresentazione iconica semplice di qualcuno a cui sanguina il naso. C'erano almeno una dozzina di kaomoji diverse per il sanguinamento del naso. Questo sembrerebbe dare ragione a Deleuze e Guetta, quando Emile Plateau, parlando della visageité, dicono che il nostro modo di vedere il volto, per quanto abbia delle radici indubbiamente biologiche, è comunque fortemente mediato culturalmente. Cioè vi è una percezione normativa della nostra capacità di leggere i volti e di riconoscere i volti. Passando al web 2.0, diverse cose sono cambiate. Adesso sì, abbiamo ancora relativamente abbastanza tempo. Il web 2.0 è un'entità piuttosto complessa, nel senso che mentre il web delle origini
si trovava esclusivamente nella periferia della semiosfera e quindi era un luogo frequentato da un numero esiguo di quelli che erano gli appartenenti a una certa cultura. Con il passare del tempo e con l'arrivo del web 2.0, internet, la rete si è allargata, si è deformata fino a coprire l'intera semiosfera. Cosa voglio dire con questo? Se è difficile immaginarsi sull'internet degli anni 80, sul web degli anni 80, un gruppo dedicato alle neomamme, non è per nulla difficile invece immaginarselo oggi, ce ne sono decine. Oggi è piuttosto probabile che non esista nessuna categoria, nessuna sottocultura che non ha un qualche tipo di rappresentazione anche sul web. E quindi ogni parte della semiosfera, anche quelle più periferiche, ha una sua rappresentazione online. Questo ha portato, tra le altre cose, a uno spostamento del web verso il centro della semiosfera. Quindi andare in rete non è più una cosa da nerd, come era un tempo, da studenti di ingegneria o da smanettoni, ciccioni chiusi in cantina. Oggi andare in rete è una cosa assolutamente normale, che fa la maggior parte della popolazione, siano essi pensionati piuttosto che bambini che guardano video di unpackaging su YouTube. Quindi la rete è diventata interstiziale nella semiosfera. Cioè, nonostante i modi di capire, di pensare, di vivere la rete sono diversi. In particolare è possibile distinguere tra due forme di vita online che nei miei studi sull'argomento ho chiamato il social web e l'internet con l'articolo determinativo calcolo dell'inglese. La distinzione tra il social web e l'internet è una distinzione che si articola principalmente attorno a delle retoriche di trasparenza e entrambe hanno delle distinte economie del volto. Iniziamo dal social web, che è quello con cui forse si è più familiari tutti quanti. Allora, il social web è quella forma di vita online che vede la rete come un'estensione della vita quotidiana. Ovvero, quando sono in rete non sono un'altra persona, non sono in un luogo diverso, sono sempre me stesso. E quindi, nonostante la separazione tra l'autore empirico e l'autore modello, che è insita nel medium, e quindi che è insormontabile, io non posso fisicamente essere presente online, cerco di proporre un autore modello che è il più possibile vicino a ciò che sono io. Quindi lo indicherò con il mio nome e lo indicherò, molto più importante, con il mio volto. Quindi metterò la mia faccia sul mio profilo e in quel modo lo costruirò come un'estensione della mia identità. Il profilo quindi si può principalmente considerare come un autore modello, perché è un insieme, un testo, un insieme di frammenti testuali che costruiscono all'interno di un discorso quello che io propongo essere l'autore. Quello che io propongo, non quello che è l'autore. Infatti è molto facile creare un profilo fake. Basta cercare una qualunque immagine altrui su Google Images, mettere un nome inventato, è bello che ho creato un profilo che può sembrare un autore empirico, ma che in realtà non lo è assolutamente, non è una persona vera in carne ed ossa. Il profilo quindi diventa la nostra identità stabile online e ci permette da un lato di andare oltre l'anonimato, che era tipico del web delle origini, e dall'altro di creare delle relazioni stabili con altri profili, le cosiddette amicizie o le relazioni di follower e follower, andando quindi anche oltre quella che era un'altra delle caratteristiche del web delle origini, ovvero quella delle relazioni essenzialmente stabili. Possiamo costruire relazioni stabili e durature nel tempo, spesso costruendole su quelle che sono già le nostre relazioni sociali offline e quindi rinforzando l'idea che il web sia un'estensione della nostra vita quotidiana. La fotografia quindi, la fotografia del volto e da un certo punto in poi il selfie, diventa l'isotopia che costruisce il nostro autore modello, ovvero l'insieme delle foto che usiamo, la ripetizione delle nostre foto
ogni volta che facciamo un post, un commento, un like, crea un'isotopia, quindi un legame semiotico che struttura il nostro autore modello e quindi riconduce chi legge le nostre testualità online al nostro profilo, al nostro autore modello e quindi implicitamente al nostro autore empirico. Questo ovviamente dà immediatamente adito a delle pratiche di crafting, cioè a delle strategie di artigianato identitario e fotografico sui nostri profili. Quando parliamo di image crafting parliamo della nostra tendenza a selezionare le parti di noi che vogliamo rappresentare nel nostro profilo e quindi a costruire un autore modello a seconda di certe appunto, strategie sociali, principalmente di prestigio e di seduzione. Che vuol dire che tendenzialmente non condivideremo la nostra foto se è brutta, non condivideremo tutte le cose che facciamo nella nostra vita, ma selezioneremo quelle che ci sembrano più fighe, più cool, più interessanti, più divertenti, più scanzonate e così via. Selezioneremo, quindi costruiremo un autore modello che non è più quello che noi siamo, ma quello che noi vorremmo essere, o quantomeno come noi vorremmo che gli altri ci vedessero. Questo ci porta anche a manipolare le immagini di noi stessi, dei nostri volti che condividiamo online, cercando quindi con Picasa piuttosto che con Photoshop di nascondere i nostri brufoli, cercando di rendere la nostra pelle più lucente, cancellarci le occhiaie e via dicendo. O con una pratica che è diventata come dire, di moda recentemente online, ma che in realtà risale almeno agli anni 90, aggiungendoci orecchie da cane, lingue penzolanti e stelline ai posti degli occhi. In Giappone negli anni 90 esistevano delle sorte di cabine fotografiche in cui già ci si poteva fare le foto aggiungendo questi elementi. Le nostre immagini, quindi il nostro volto online, diventa una sorta di rovesciamento del ritratto di Dorian Gray, che partendo come quello da una somiglianza tende invece a imbellirsi e a diventare sempre più perfetto invece che a imbruttirsi con il passare del tempo. C'è una foto che mi piace sempre mostrare quando spiego il social web, che a mio modo di vedere è molto interessante, perché ci fa vedere come il social web propone una retorica che è quella della trasparenza. Il social web ci dice internet, la rete, è un medium che in realtà è trasparente. Non importa se in realtà noi non possiamo sapere chi c'è dall'altra parte dello schermo, noi mettiamo in atto tutta una serie di strategie discorsive e mediatiche che ci permettono di essere sicuri di chi c'è dall'altra parte, di verificare la sua identità e quindi di trasmettere noi stessi liberamente online. Pensate al motto di YouTube, broadcast yourself, no? Ci permette di trasmetterci online. Allora, questa foto condivisa su Facebook da Mark Zuckerberg celebra il primo milione, no, 300 milioni, pardon, i primi 500 milioni di utenti di Instagram, proprietà di Facebook e quindi di Zuckerberg. Vediamo quindi subito rappresentata una connessione tra diverse piattaforme, quindi si parla di Instagram su Facebook, e vediamo che Zuckerberg tiene attorno al proprio volto, di nuovo, quella che è l'interfaccia o una rappresentazione dell'interfaccia di Instagram. Allora, questa interfaccia è rappresentata come una cornice e quindi come una finestra, come qualcosa che è perfettamente trasparente e quindi che in qualche modo non fa altro che incorniciare noi stessi, la nostra identità, incorniciare quello che è il nostro volto e fornirgli delle informazioni intorno. Quindi in alto a destra il profilo, quindi l'autore modello, e poi in basso la possibilità di commentare, di seguire, di mettere cuoricini e così via, per creare delle relazioni sociali. La retorica quindi è estremamente chiara, no? Internet non è altro che una finestra attraverso la quale noi possiamo guardare e principalmente essere guardati e ci fornisce degli strumenti per aumentare le nostre possibilità sociali, che però sono le stesse che avremmo nella vita di tutti i giorni. Ecco, quello che è interessante di questa foto è, non so se si riesce a vedere qui,
Ma se osservate il computer, il laptop di Zuckerberg, potete vedere che lui ha coperto sia la telecamera che il microfono con un pezzo di scotch nero. A dimostrazione che è benissimo consapevole che non è vero che la rete è un posto sicuro e tranquillo. Non è vero che la rete è trasparente e, come dire, per nulla minacciosa. È possibilissimo invece che nella rete siano presenti degli hacker che cerchino di entrare nel suo computer per spiare cosa sta facendo uno degli uomini più ricchi del mondo. E quindi in un certo senso c'è un piccolo debunking all'interno stesso di quella che è una delle foto più rappresentative della retorica del social web. Quando parliamo dell'internet, invece, parliamo di retoriche che sono estremamente diverse. Welcome to the Internet è uno dei meme più divertenti, perché ce ne sono talmente tanti che in ogni presentazione possono metterne una diversa e sono tutte divertenti. Allora, quando parliamo dell'internet con appunto, l'articolo determinativo calcolo dell'inglese, parliamo di un certo modo di vedere la rete che è rimasto principalmente simile a quello del web delle origini e quindi che propone una idea di anonimato e quindi un'economia del volto che esclude la condivisione del proprio volto come quella di ogni altro aspetto della nostra identità. Ha una retorica che è opposta a quella della trasparenza, una retorica dell'opacità più completa, che emerge in diversi meme, e che quindi sprona chi aderisce a questa forma di vita a non fidarsi di nulla di ciò che legge su internet e di non condividere nulla di ciò che appartiene alla propria identità in rete. Allora, è importante chiarificare che questi due forme di vita non avvengono per forza in luoghi separati online. Cioè io posso fare una pagina su Facebook come Murda Memes o come SPQR shitposting o questo genere di cose, in cui condivido principalmente meme e nonostante vi sia un link alla mia identità personale, al mio profilo, comunque metto in atto delle pratiche comunicative di creazione di contenuti che sono principalmente simili a quelle dell'internet. Stiamo parlando quindi di due forme di vita, ovvero di modi di intendere il web e di modi di usare il web. Anche lì, questo non significa che i loro utenti siano perfettamente separati. Io posso benissimo avere il mio profilo di Facebook in cui condivido le foto del mio cane e poi andare su 4chan e invece muovermi in modo anonimo insieme ad altri utenti che condividono quest'altra forma di vita. Detto ciò, l'internet nasce principalmente intorno a un sito di cui forse avete sentito parlare, che è 4chan, che è un social network, un image board, in cui si interagisce principalmente in forma anonima e in cui si condividono diversi tipi di immagini, principalmente meme. 4chan, tra le altre cose, è il sito in cui è nato il collettivo di hackers Anonymous, che prende il nome proprio dal fatto che quando si posta su 4chan e non si vuole inserire un nome, il post viene indicato come postato da Anonymous. Da lì l'idea che Anonymous sia un'entità collettiva, una sorta di hive mind, cioè di mente alveare, che comprende tutti gli utenti dell'internet. Come vedete dalle immagini, Anonymous ha quasi immediatamente preso come simbolo la maschera di Guy Fawkes. Inizialmente questa maschera viene dal meme che vedete qui alla vostra destra, che si chiama Epic Fail Guy. Epic Fail Guy era un ometto stecco che fallisce in tutto ciò che trova e che a un certo punto, per qualche motivo non meglio spiegato, ma la sua realtà è uno degli aspetti principali dell'internet, si mette una maschera di Guy Fawkes, che è abbastanza interessante perché per un ometto stecco mettersi una maschera è come acquisire un volto, perché prima non aveva nessun tipo di volto. Anonymous comincia a usare questa maschera in una delle sue prime operazioni, che è la Operation Chanology, che è un'operazione di trolling verso l'organizzazione religioseggiante di Scientology.
Hanno quindi organizzato un trolling massiccio contro Scientology e per offenderli e per dire che loro sono un epic fail, cioè che sono destinati a fallire, hanno usato come simbolo la maschera di Grey Fox. Ovviamente poi la maschera è rimasta un simbolo del collettivo, principalmente per l'influenza del film V per Vendetta e per appunto i suoi toni anarchicheggianti e per l'idea che appunto dietro una maschera non ci sia un volto, no? C'è questa citazione del film in cui V dice dietro questa maschera non c'è un volto, dietro questa maschera c'è un'idea e le idee sono a prova di proiettile, che è molto simile a quello che si propongono gli utenti dell'internet e i membri di Anonymous, quindi cioè di non essere persone ma di essere parte di una qualche tipo di collettività. L'anonimato quindi è una delle caratteristiche principali e più importanti dell'internet, tanto che lo svelamento dell'identità altrui è usato come un'arma. Il doxing, che è appunto il rivelare online i dati privati di qualcuno, che può essere l'identità, ma può essere anche comprendere l'indirizzo, la password della posta elettronica e molte altre cose, è utilizzato da hacker o sedicenti Italia online come arma contro diciamo, diversi tipi di nemici o di opponenti con cui possono venire in contatto. Quindi svelare l'identità di qualcuno, cosa che sul social web condividiamo volentieri noi stessi, invece nell'internet è una sorta di sconfitta e quindi è un modo di distruggere l'anonimato altrui e quindi di esporlo, ovviamente, ma anche in un certo senso di bandirlo dall'internet. Sull'internet anche ovviamente c'è stato un bisogno di continuare a esprimere emozioni come con le emoticon, ma c'è stato un rifiuto da una parte del condividere i propri volti, ma dall'altra anche delle emoji, cioè di quei disegnini che riprendono le emoticon ma che sono essenzialmente delle immagini, quindi le faccine gialle, sorridenti, i gattini con i cuori al posto degli occhi, la cacchetta con gli occhi e via dicendo. Queste emoji sono viste dall'internet come estremamente kitsch, proponenti emozioni anch'esse piuttosto kitsch e trite, e sono indicate generalmente come cancro e quindi rifiutate, anche cancellate, casomai venga postato uno screenshot in cui sono presenti. Vengono proposti allora degli altri vettori emozionali che sono principalmente i meme e diversi tipi di meme. Allora, che cosa sono i meme? Non sto qui a fare una lunga spiegazione su che cosa sono i meme perché meriterebbe una conferenza a sé stante come sono state fatte. Rimando quindi qui all'articolo Semiotics of Reliability di Gabriele Marino e riporto quelle che lui indica come le caratteristiche principali di un meme. Allora, i meme sono principalmente dei testi che appartengono a diverse sostanze dell'espressione e che quindi sono sincretici, ovvero spesso mescolano testo e parole, che derivano da un processo di intervento su testi preesistenti. I meme spesso appunto sono immagini che esistono al di fuori del meme che poi vengono trasformate in meme. Sono testi che appunto vengono trasformati tramite delle regole di pertinenza e di buona formazione, quindi è possibile fare un meme sbagliato e venire trollati e presi in giro online per quello. Sono testi che sono caratterizzati da un'efficacia che è assegnata e riconosciuta collettivamente. Sono testi ludici e che quindi in qualche modo sono giocosi, servono a far ridere o quantomeno a divertire. Sono testi il cui creatore è anonimo, che ci rimanda appunto di nuovo all'idea di anonimato dell'internet, e sono testi che sono diffusi con modalità ripetitive, adattive, appropriative e in generale partecipative. E quindi la cui diffusione non è sotto la forma di un broadcast, non viene dall'alto, ma viene fatta appunto dal basso tra gli utenti che diffondono il meme spesso mettendoci del loro, del proprio. Allora, passiamo quindi a vedere alcuni di questi meme
e in particolare i meme che rappresentano in modi diversi dei volti e quindi che vengono usati per convogliare diversi tipi di emozioni. Nel caso vi chiedesse che cos'è un meme. Allora, i più famosi meme usati per convogliare emozioni sono i rage comics e in particolare le rage faces. Queste sono alcune di quelle che esistono, che vengono appunto ritagliate e utilizzate per creare dei fumetti, questi rage comics, e per mostrare tutta una serie di emozioni. Allora, il primo in alto a sinistra è Trollface, che probabilmente è la più famosa, ritrae questa sorta di sorriso sornione e denigratorio, un po' difensivo, nel senso che sembra aspettarsi una reazione negativa da parte di qualcuno, e che viene usato principalmente per indicare il divertimento che si prova nel trollare, nel prendere in giro qualcuno che prende troppo sul serio quello che si condivide online. La seconda faccia è interessante per gli occhi che guardano in due direzioni diverse. Questo tipo di strabismo divergente è chiamato derpness in inglese, e la derpness viene a indicare una sorta di ingenuità un po' sciocca che gli utenti dell'internet si autoattribuiscono. Questa faccia indica un qualche tipo di gioia tranquilla di qualcuno che non si aspetta che qualcosa di brutto sta per accadere. Il terzo volto è spesso comparato alla scritta me gusta e serve a indicare quando c'è un qualche tipo di piacere perverso, sessuale ma non solo, che viene esperito dal soggetto. Il terzo è il nostro dilemma, che non poteva mancare, rage comic che serve, in realtà è a metà tra un rage comic e una reaction, cioè viene da un'immagine che poi è stata stilizzata, di nuovo per quel processo di amplificazione tramite semplificazione e rarefazione, che serve a indicare, come dire, disgusto e allontanamento da un qualche tipo di contenuto pubblicato online. Questo perché ovviamente nell'internet c'è una piuttosto vasta presenza di gore e di altri tipi di immagini disgustose e quindi serve un modo per esprimere il disgusto, la stupefazione e l'allontanamento da questo. Il primo volto nella seconda riga è appunto un volto sconfitto, deriso e triste. Quello dopo è YU, in cui serve per esprimere disappunto verso qualcuno chiedendogli ma perché sei così, ma perché non riesci a essere diverso. Questa è la tipica faccia che si fa quando si guardano i gattini su internet. E l'ultima, chiamata Bad Poker Face, è la faccia di qualcuno che viene colto sul fatto nel fare qualcosa di sbagliato e che cerca di non reagire, ma ovviamente si tradisce con la sua immagine, con il suo volto. Vediamo immediatamente che la paletta di emozioni descritta dalle rage faces è estremamente più complessa e molto diversa da quelle che possiamo esprimere con emoji. Non è possibile esprimere una troll face con una faccina, perché non c'è nessuna faccina che la rappresenti in questo modo. Questo è abbastanza interessante perché è anche sintomo dei diversi tipi di contenuti e dei diversi tipi di modalità con cui ci si interfaccia in questi contenuti per l'internet e il social web. Un altro insieme di volti utilizzati nei meme è quelli di Pepe the Frog. Quello originale è quello in alto alla vostra sinistra. Viene da un fumetto, anche lui abbastanza assurdo di per sé. Pepe dice questo feels good man quando uno dei suoi coinquilini gli chiede come mai quando fa la pipì da in piedi si abbassa comunque i pantaloni fino alle caviglie. Quindi nasce in una situazione di imbarazzo e di goffaggine sociale, accentuata appunto dall'aspetto abbastanza deforme che ha Pepe. Questo ha portato sì a una sorta di identificazione dell'utente medio dell'internet con Pepe, che come lui è socially awkward, cioè socialmente goffo,
e tendenzialmente è o si sente brutto e damp, diciamo freddo e umido nell'anima. Esistono quindi diverse facce di pepe, quindi abbiamo pepe felice, pepe triste, pepe estremamente depresso, smug pepe, cioè il pepe che, come si traduce smug in italiano? Diciamo sull'offensivo arrogante, il pepe che ride grandemente di qualcosa di molto offensivo, e infine il pepe estremamente arrabbiato. Pepe the Frog, forse ne avete sentito parlare, è stato al centro di una polemica abbastanza interessante qualche anno fa durante la campagna per le elezioni americane. Siccome è un meme che è diventato molto mainstream, un gruppo di utenti dell'internet ha deciso di riprenderselo dai normis, cercando di pubblicare dei contenuti con pepe che fossero estremamente offensivi. E quindi principalmente mutilazioni, stupro, coprofagia e cose del genere. Tutto ciò però non ha avuto l'effetto sperato, cioè non è riuscito a guadagnare abbastanza visibilità per far sì che personaggi come Nicki Minaj smettessero di usare il meme che l'internet sentiva come proprio. Questo è uno dei motivi per cui Pepe the Frog è stato utilizzato come sostegno alla campagna presidenziale di Donald Trump. E quindi non ho qui l'immagine, ci sono diverse immagini famose di un Pepe con la spilletta Make America Great Again e via dicendo, e in questo modo sono effettivamente riusciti a guadagnare visibilità quando la campagna di Hillary Clinton lo ha identificato come segno di suprematisti bianchi. Da lì c'è stata questa sorta di luna di miele che è durata fin poco dopo la presidenza tra l'alt-right, la destra alternativa, e la cultura di internet, e quindi un grande uso di meme a sfondo politico. Poi tutta una parte dell'internet invece ha altre idee politiche, ha costruito altri pepe europeisti, macroniani e via dicendo, e quindi si è tornati a una sorta di molteplicità. Ma c'è stato un momento in cui la quasi totalità dei meme politici erano di estrema destra. Abbiamo poi il React, ovvero delle immagini prese da film, da interviste, dalla televisione, che vengono utilizzate come reazioni ai contenuti di qualcun altro. Anche qui sono spesso immagini che coinvolgono qualche tipo di emozione, talvolta appunto semplicemente ritagliate da un film, talvolta come nel caso del bambino terrorizzato, a cui vengono aggiunti degli effetti visivi, cinematografici o videoludici per rinforzare l'effetto che l'immagine può dare. Ovviamente questo tipo di React è potenzialmente infinito, cioè ci sono infinite fotogrammi che io posso ritagliare, estrapolare, decontestualizzare e utilizzare per esprimere un'emozione, e quindi sono rinnovati piuttosto spesso, e quindi ogni nuova testualità visiva che viene esperita diventa in qualche modo potenzialmente una fonte di meme e di reacts. È interessante anche vedere come anche in culture non occidentali esistano tendenze di questo tipo. Questi sono dei Diaoqing o Diaoqing, dei meme cinesi, e sono fatti tutti in un modo piuttosto simile. Viene ritagliato il volto di una serie di attori, più spesso dello stesso attore, che è lo stesso che fa la faccina contenta e quella triste, e questi qui vengono ritagliati, vengono ridotte in bianco e nero e ripulite in un modo molto artigianale, da sapore piuttosto vaporwave, cioè un po' anni 90, e inserite in altri fumettini come possono essere questi panda, lo scolaretto, la bambina col caschetto e via dicendo, e vengono usate appunto sia come React sia in un modo, come dire, cumulativo, ovvero quando il primo meme panda viene creato si cerca di creare tutte le possibili sfumature di nuovo emotive, emozionali del meme panda, utilizzando diverse facce ritagliate e incollate all'interno dello stesso template. È interessante anche citare un trend abbastanza nuovo, di cui forse avete sentito parlare,
ovvero quello della fake up e del deep fake. Allora, la fake up è un programma che usa le reti neurali per montare il viso di qualcuno partendo da una serie di fotografie sul volto di qualcun altro, cioè sul corpo di qualcun altro, in un video. Questo è stato usato quasi immediatamente per la pornografia. Immagina a destra Gal Gadot, la protagonista di Wonder Woman, che è stata montata sul corpo di un'attrice porno che più o meno le assomiglia. E ovviamente per i meme, principalmente per mettere la faccia di Nicolas Cage su chiunque si muova e parli in qualunque video su YouTube. Nonostante se ne sia parlato subito come una cosa che sarebbe andata quasi esclusivamente sul porno, ad oggi Nicolas Cage vince di diverse lunghezze. È una cosa molto interessante, però di cui a mio avviso sentiremo parlare ancora molto spesso, perché è una tecnologia molto semplice. Se qualcuno di voi ha visto Rogue One, il penultimo film di Star Wars, per ricostruire il volto di 2 attori morti hanno speso diversi milioni di dollari in appunto, progettazione, in CGI, eccetera. Con questa app non bisogna spendere assolutamente nulla, basta qualche foto e un computer e un po' di tempo. E ovviamente se già l'indessicalità delle foto, ovvero la capacità delle foto di rappresentare la realtà, era stata molto indebolita da Photoshop, così anche quella dei video sarà sempre più indebolita, perché mi viene relativamente semplice far fare quello che voglio a qualcuno, appunto avendo a disposizione un attore, 3 foto e la fake up. Quindi abbiamo visto tutta una serie di manipolazioni e di estrapolazioni di immagini per trasmettere delle emozioni tramite i meme sull'internet. C'è una domanda che a me è sorta spontanea mentre facevo questa ricerca e a cui non posso rispondere io, servirebbero gli psicologi, ma secondo me è molto interessante, sarebbe vedere come questo tipo di rappresentazione delle emozioni può influenzare il nostro modo di provare delle emozioni. C'è una studiosa che si chiama Tiffany Watt-Smith, che è una storica della cultura della Queen Mary University di Londra, che ha creato un atlante delle emozioni umane, sostenendo che i nomi che noi diamo alle emozioni ci aiutano a provare delle emozioni. Quindi se io chiamo sia l'ansia che la paura, che l'agitazione stress, tenderò a uniformare le mie emozioni perché appunto le riconduco tutte allo stesso termine. E quindi lei propone come una sorta di terapia questo ampliare la terminologia che usiamo per le emozioni, e descrive mi sembra 159 utilizzando termini in diverse lingue, in modo da anche ampliare la nostra capacità, la nostra sensibilità emotiva. Ecco, a me viene da chiedermi come appunto esprimere le nostre emozioni tramite delle rane possa finire per influenzare o per non influenzare il nostro modo di esperire, di provare le emozioni e di vedere le emozioni stesse. Adesso, nell'ultima parte di questa presentazione, invece, vorrei trattare di un altro tipo di meme, che è la pareidolia o l'apofenia. Allora, la pareidolia e l'apofenia indicano la tendenza a riconoscere dei pattern in informazione casuale, o se vogliamo dire in termini semiotici, a individuare dei segni nel rumore. Allora, di pareidolia ha già parlato Massimo nella sua introduzione. Comunque la pareidolia è di nuovo una cosa presemiotica, cioè la nostra tendenza a riconoscere forme negli oggetti e in particolare a riconoscere volti. Allora, noi riconosciamo volti in oggetti che non hanno veramente dei volti e non possiamo impedircelo, nel senso che è un fatto percettivo naturale. Come abbiamo detto prima, una delle dimensioni segniche del volto è proprio la sua riconoscibilità come volto, una cosa che evolutivamente ci serve per appunto scampare ai predatori e di riconoscere emozioni nei volti, perché nonostante appunto nessuno di questi sia un volto, riusciamo a riconoscere un qualche tipo di emozione in ciascuno di essi, proprio perché anche questa evolutivamente è una caratteristica
una caratteristica utile. A partire da queste basi biologiche, però, è possibile influenzare il nostro modo di riconoscere la pareidolia, di riconoscere dei volti nelle cose. Per esempio, c'è una ovvia influenza delle caricature, dei cartoni animati, del fumetto, nel nostro modo di riconoscere volti. Queste ciabatte stanno evidentemente tramando qualcosa di malvagio per noi, ma probabilmente mostrando questa foto a qualcuno vissuto 200 anni fa o 300 anni fa, che non ha mai visto un cartone animato, non riconoscerebbe dei volti talmente come dire, grotteschi e caricaturali. Le emozioni che vediamo nei volti poi sono spesso emozioni molto forti, come il terrore di questo peperone o la furia calma di questo mocio. O ovviamente la stupefazione terrorizzata di questa sedia. È possibile però appunto influenzare questi oggetti. Per esempio di questa sedia è stata fatta una GIF in cui uno zoom verso il volto che vediamo rende quello che è un artificio cinematografico piuttosto frequente, cioè fare un close-up sul volto di qualcuno che è stupito, rinforzando grandemente l'effetto e l'efficacia di questa pareidolia. Abbiamo anche delle borse rabbiose. La pareidolia però può anche essere l'effetto di un effetto testuale, e quindi che risponde a delle strategie di produzione testuale, principalmente basato sul ritaglio, cioè questo muro di per sé non ha nulla di pareidolico, ma lo acquisisce se ne ritaglia una certa parte, e prospettico. Cambiando la prospettiva, il volto diventa ancora più evidente e più riconoscibile. È possibile quindi costruire una pareidolia tramite le immagini che ne facciamo, e quindi è qui che la pareidolia, che di per sé è un fatto percettivo umano, si trasforma in un meme, cioè si trasforma in una sorta di remake, cioè di ripetizione, uno dei tipi di meme identificati da Marino, in cui abbiamo una pratica specifica di stampo ludico, cioè la pareidolia viene utilizzata per far ridere principalmente, e su cui lavoriamo per poi appunto condividerla e divertirci con gli altri tempi. Spesso la pareidolia è anche rinforzata tramite delle parole. In questo caso, come ti guardi nelle tue tasche dopo che spendi i soldi in stronzate. Allora, qui è ovvio che non è il semplice pantalone che sembra vagamente osservarci con aria diffidente e delusa, ma c'è anche una strategia di esploratorio che appunto configura le tasche posteriori dei pantaloni come quelle in cui si tiene di solito il portafoglio e che guida l'interpretazione alla pareidolia. È anche il caso del polpo ubriaco che vuole fare a pugni, che per quanto forse tutto sommato riconoscibile a sé stante, è molto più riconoscibile una volta che ci viene indicato come un polpo ubriaco che vuole fare a pugni. Una volta che appunto l'immagine è stata individuata non riusciremo a non vederla, ma il guidare alla pareidolia è un'operazione comunicativa, semiotica e una strategia testuale. La pareidolia è possibile anche meccanicamente, cioè le reti neurali, una delle prime cose che sono state programmate per fare è stato quello di riconoscere dei pattern nelle immagini. Poco dopo, con il caso di Deep Dream di Google, è stato chiesto alle macchine di segnalare, di rinforzare i pattern che riescono a trovare nelle immagini. Quindi qui possiamo vedere il volto di qualcuno che probabilmente faceva un sellotape selfie, cioè che si era scocciato la faccia per avere un aspetto grottesco, a cui è stato poi effettuata un'operazione di Deep Dream, e quindi in quella macchina ha riconosciuto una serie di altri occhi, di altri volti, più o meno ovunque nel suo viso. È anche il caso di questo Doge, di questo meme di un cane, in cui sono stati trovati innumerevoli altri cani, sia nel cane stesso sia nello sfondo bianco, e quindi di per sé è esclusivamente rumore, e in cui invece il computer riconosce una serie di volti, di occhi, di nasi e di musi, e qui sulla sinistra una serie di figure
abbastanza infernali, tutto sommato però ben definite. Quindi questa operazione, anche appunto le operazioni di pareidolia fatte tramite le macchine, vengono utilizzate a scopi mimetici, come nel caso delle ultime due immagini che ho mostrato, per avere principalmente effetti comici e surreali. Allora, mi piacerebbe concludere questa presentazione con un ultimo punto sulla pareidolia e sulla condivisione di immagini pareidoliche, che è su come la pareidolia sia effettivamente e principalmente, quando viene condivisa in questo modo, una pratica ludica. Allora, una delle definizioni possibili del gioco nella sua forma più ampia, quindi che comprende anche il gioco infantile, non semplicemente il gioco degli scacchi regolato, eccetera, ma anche il gioco dei due bambini che corrono per casa, è quello di definirlo come un'interpretazione condivisa che sia diversa da quella del dominio semiotico della realtà quotidiana. Cosa vuol dire? Abbiamo già detto che Roland Barthes dice che ogni oggetto prima di tutto è un segno di se stesso e dei suoi possibili usi. Quindi se io vedo una forchetta, identifico prima di tutto che è presente una forchetta nel luogo dove la vedo e che la forchetta è impugnabile in un certo modo, è utilizzabile per punzecchiare, infilzare e raccogliere diversi tipi di oggetti, principalmente cibo, se conosco culturalmente la funzione della forchetta. Quando gioco io do un secondo strato di significato a questo oggetto. Quindi la forchetta per me diventa una catapulta e quindi ha la funzione di lanciare degli oggetti associati a quella di una catapulta. Questo tipo di significato poi può venire, questo nuovo livello di significato può venire condiviso con altri giocatori e quindi una volta che è condiviso ci spinge a giocare insieme. Anche il motivo per cui Roger Caillois dice che guardare uno sport, osservare una partita di calcio, per esempio, è un'attività ludica anch'essa. Perché quello che stiamo facendo non è soltanto guardare gente che gioca, ma stiamo condividendo il significato che questa gente dà alle cose che fa. Quindi anche per noi che guardiamo, mandare il pallone dentro la porta è un oggetto di valore, è qualcosa di importante. Mentre se noi ci separassimo dal gioco e quindi lo guardassimo con distacco, sarebbe mortalmente noioso, non avrebbe nessun senso. La pareidolia quindi funziona in un modo simile, perché anche quando io do un nuovo significato a un oggetto quotidiano, non posso farlo in modo totalmente arbitrario. Umberto Eco nel suo trattato di semiotica parla per esempio delle scope utilizzate come cavalli dai bambini. Allora io posso facilmente utilizzare una scopa come un cavallo, posso molto più difficilmente utilizzarla fingendo che sia una penna, principalmente perché è troppo grande e non riesco a impugnarla. O per farlo devo allora immaginarmi un cambio di scala e quindi modificare ulteriormente il significato che hanno le cose. Non ogni oggetto quindi può essere risemantizzato in qualsiasi cosa, cioè non ogni cosa può diventare un giocattolo, ma non ogni oggetto può diventare qualunque tipo di giocattolo. Un pallone difficilmente può essere una pistola e così via. La pareidolia si muove, soprattutto quando appunto è condivisa e quindi non è più una percezione involontaria, ma è un tentativo cosciente di trovare pattern e di condividerli, funziona in un modo molto simile. Cioè in un luogo in cui non c'è significato, c'è insignificanza, c'è rumore, io cerco di trovare un pattern che mi permetta di dargli un qualche tipo di significato, che io sono un vero, so benissimo che il peperone non è spaventato dal fatto che l'abbia tagliato in due, ma che comunque posso riconoscere e posso far finta che. E quindi in questo modo la pareidolia, una volta che è culturalizzata, e quindi una volta che diventa volontaria, che diventa ricercata, diventa condivisa, è essenzialmente una pratica ludica, come ludici sono appunto tutti gli altri tipi di metodo. Grazie mille.